Salve a tutti ragazzi e bentornati su Sinergo perde di continuo Allora, siamo su Peggle, ci facciamo un duello E... Queste sono ancora bloccate, dovremmo finirli un giorno Sì Ci divertiamo talmente tanto a giocare Così posso perdere in tanti modi diversi Allora io prenderei il girasole Che mi ha portato quel poco di fortuna Che mi ha dato la speranza di vincere la volta scorsa Non ho mai vinto E io a questo punto prendo la zucca Reddits prende i personaggi Che sono consoni alla mappa Ma in effetti non credo che fosse consono questo Sì, la zucca è di questo Ok, sì Vabbè, dai, iniziamo un po' male Iniziamo come piace a me Con almeno 12.000 che mi portano in vantaggio Per almeno un turno Poi per il resto verrò massacrato come al solito Che sta facendo la mia palla? Entra dentro, fatti un bel giro Donna, l'odio forte L'odio forte per questa cosa Aspetta, aspetta, aspetta che rientra Dai, dai, dai No, no, no Vabbè, dicevo io 57 minuti Io sono devastato Ragazzi, io sono veramente devastato Ma perché io, nella mia mente È la mia mente che calcola il tiro Ti dice guarda che tu dovresti tirare qui perché fa quel tipo di rimbalzo Cioè, è la mia mente che sta più avanti di me Allora, io il prossimo tiro lo faccio a occhi Quanto è vero Maradona lo faccio a occhi Oh Non l'hai preso Mi serve il verde, per favore No, no, no No, cacchio Cacchio, roba Ora vi faccio vedere io, ragazzi Mi chiudo gli occhi Complo davanti, guardo di qua Forse è il tiro migliore che ti sia mai capitato comunque Ma è vero Allora, ho capito la tattica di Redez Redez fa finta di guardare lo schermo In realtà pensa ai cazzi suoi e poi tira Ma non è vero Non è vero Io un minimo di tattica la seguo Poiché fanno tutto il contrario Per esempio, volevi fare quella cosa là No Sì, assolutamente Vedi Volevi prendere tutti Guardala Guarda i punti che sta facendo Ma arriva a 100.000 88.000 Però per iniziare, sai Comunque Allora, aspetta Una cosa che volevo fare mi è riuscito Ehi Quanti punti hai fatto su oggi? Eh, tiro lungo più 50.000, va ne fatti Guardalo, guardalo Eh sì, ma mi batti perché Ma certo che ti devo battere Altrimenti non è più peggol Bello sto tiro di merda Bello proprio Bene, bene ragazzi Forse ho la possibilità di vincere Ho la possibilità di vincere Dai, meno 25 Oh, andiamo Eh ragazzi, c'era l'intento Ma purtroppo Dai Il culo Dai, va bene L'importante è non morire Di mantenere il punteggio alto Signor, ultima palla Cioè, bello Complimenti Già la vacca Bella Bella Pensavo sarebbe potuto arrivarci Ma Tac Se ci arrivasse 10.000 Mi è contento Vabbè Stavolta ho fatto io le cazzate Va bene? Stavolta è colpa Cioè, c'è a culo Per carità C'è a culo Perché c'è a culo Già a livello a caso Oh Voglio il girasole Io voglio il rabbit Perché il rabbit Almeno è più sfizioso No, è il personaggio che è a culo Perché gli escono le cose a culo Eh Devo girare il Gira l'auto Oh Tipo Eh Ho preso tutto Ho preso Dai, questo è semplice Questo è facile anche per te proprio Complimenti perché io sapevo quello che volevi fare niente Eh Non mi è uscito Non volevo prendere il verde Adesso però lui c'ha la strada spianata Oh Punteggio triplicato Sarebbe carino Cappello magico Ah Il cappello ti prende tutto quello che c'è su Capito? È divertente Eh Beh Perché giustamente Però Vedi Questa è una partita più bilanciata di quella di prima Ma quando mai? Va Stai a Diecimila Io sto a quindicimila Insomma Sì ma per Cioè perché adesso ancora non si presenta l'occasione di fare un tiro lungo a culo Quindi Guarda Io adesso devo provare a fare una cosa Devo Orca Ma quanto dura sto cappello magico? Quanti turni te lo tiene su? Due turni Te lo tiene su Vabbè Te lo tiene su in testa Oh Stavolta ho fatto 15.000 punti Niente E i punti sono sempre troppo pochi Sì Decisa me Io non Ah Il tiro di merda l'ha fatto anche lui a sto giro Mi stai riprendendo? Attenzione Voi potete Sì c'è la webcam Voi potete sempre Votare il Anzi scegliere il vincitore Mi raccomando perché 28.000 Madonna Madonna Adesso è il favorito Quindi Attenzione potrebbe Potrebbe vincere Ma io non ci credo Ma neanche se mi vedo vincere Cioè neanche se leggo l'interiore di pollo E vedo che vinco ci credo Cioè non Buona Ma perché hai fatto sta cacata? Perché volevo fare un tiro lungo con la buona sorte della mia stella Ma di che Questi sono i tiri lunghi Porca miseria doveva rimbalzare Non ha rimbalzato Doveva rimbalzare Sentite come si arrabbia col destino quando non lo favorisce come vorrebbe Ma che destino Questa è tutta tattina Complimenti Sta piantando un pelo bene Madonna Vediamo un po' Controlliamo il punto 110.000 110.000 Complimenti Siamo alla seconda Per battere Dovrei fare niente Non lo so Qua il granchio sarebbe il favorito Però io rimango col mio rabbit Io invece voglio l'unicorno Ma non serve a niente Voglio l'unicorno perché ho scappellato due tiri che erano facilissimi Allora io mi prendo il castoro Ah beh inizio io Chissà come mai Ah l'hai visto Tre tiri di merda Dai Io hai visto come le hai evitate tutte quelle rosse Io ho bisogno Oh vai Sdoppia castoro vai Porca troia che tiro di merda Ma quale tiro Allora guarda ha fatto minimo Ah no Ho fatto un tiro di merda Peggio del tuo Hai fatto poco Hai fatto poco Hai preso l'unicorno L'unicorno In una mappa Inutile proprio Per l'unicorno Perché si muove tutto Capisci che mi serve un cazzo l'unicorno Però l'unicorno Mi dà la sicurezza di beccare almeno l'angolo del rimbalzo Capito? E per me è fondamentale Visto che io non vado a culo Ma cerco di mirare Ma che mi... Guardalo Madonna che schifo Ma quale schifo Sto facendo uno schifo nero Sto facendo uno schifo nero eh Ma perché qua le palle vanno più In modo più caso Complimenti Perché anche tu Pensavo di far schifo Invece poi ho visto giocare te Due rossi Moltiplicatori Più bonus cesto Ed ecco che Redez Fa le cose Per benino E non dite che tenti di fare un tiro Perché tanto Io sto zitto Perché Eh no dai Sì Ragazzi forse questa Questa la posso vincere Non dico che No Sto concentrato Stavolta la pallina arancione L'ha evitata Stavolta Ha detto No Mi fai schifo Guardalo Ma io Ma posso mai competere Questo c'ha l'autosculo Ma che è l'autosculo L'autosculo Dove ti insegnano a sculare E ti fanno l'esame Alla fine Con la patente a quiz Appunti Appunti Sì Sì Oh Sta rimbalzando Meno male Perché mi stavo preoccupando 14.000 Oddio Siamo quasi pari Io c'ho C'ho il coccolone Però tanto adesso Lui fa Festa estrema No No Eh dai Comunque sto avendo sfortuna Sto avendo sfortuna Ah hai vinto Hai vinto Tre volte pure qua Però dai Almeno stavolta 100 Guarda che ti faccio vedere Che punteggio Finale che si calcola Mi hai doppiato Mi hai doppiato Solitamente sono due Massimo per tre Quindi Però Cioè Questo per dire Che puoi farcelo anche tu Sono contento ragazzi Grazie di averci seguito Io Sono costernato Veramente Perché magari c'è gente Che tifa pure per me Però Bravi bravi Ti fate per lui Grazie a tutti